Buongiorno. Benvenuto a questa piattaforma e per chi è già presente ci rivediamo con tanto piacere. Allora, prima di proseguire, per sostenerci e per aiutare qualcuno, condividi questo video e connettiti, iscriviti su questa piattaforma, su questo forum e clicca sul campanello. Oggi parliamo della responsabilità di Dio sulla terra degli uomini. Ripeto, la responsabilità di Dio sulla terra degli uomini. Allora, leggiamo come di consueto un versetto della parola di Dio. Siamo nel libro dei Salmi, leggiamo capitolo 115, Salmo 115, il versetto 16. Salmo 15, versetto 16 dice: i cieli sono i cieli dell'Eterno, ma la terra Egli l'ha data ai figli degli uomini. I cieli appartengono a Dio, ma la terra l'ha data agli uomini. E quindi Dio ha trasferito la sua propria autorità agli uomini sulla terra. Dove è Dio? Qualcuno direbbe. Forse tu l'hai detto anche qualche volta. Dove è Dio nella pandemia? Dove è Dio nelle pestilenze? Dove è Dio nei terremoti, nelle guerre, nella fame, nella disgrazia? Dove è Dio? Dio è nei cieli. Ma ti ricordi della preghiera? Padre nostro che sei nei cieli, però venga il tuo regno. Allora spetta all'uomo di far arrivare sulla terra il regno di Dio che è nei cieli e che questo arrivi tramite te, perché se tu preghi con fede, non si trattano delle preghiere così dette religiose, di ripetizione, fatte così tanto per fare, ma se lo fai con veramente fede e che scuoti il cielo, qualcosa capiterà. Ovviamente non su tutta la terra, perché tu sei responsabile sulla terra, il tuo vicino lo è, il tuo padrone lo è, qualcun altro lo è, quindi non sei l'unico uomo sulla terra o donna. Per questo la tua responsabilità c'è, ma è limitata alla tua sfera di influenza. Se tutti gli uomini fossero secondo il cuore di Dio, ovviamente sulla terra ci sarebbe pace, ma sappiamo che non è il caso. E la Bibbia dice che il principe di questo mondo vive. Per questo a noi ci interessa più che altro che nella nostra sfera di influenza ci sia la presenza di Dio. Allora prendi una responsabilità, decidi oggi di fare vivere il tuo ciclo di influenza con la presenza di Dio e non con quello che il mondo fa vivere. Allora prendi coraggio, il Signore è con te, fai una preghiera, decidi di fare la volontà di Dio e Lui è sempre con te. Allora sì, ci vediamo alla prossima, avremo altre puntate, seguici, iscrivici al canale e a presto. Ciao, shalom.